Sarà capitato a tutti, almeno una volta nella vita, di camminare per le strade della nostra città e vedere il cartellone pubblicitario di una nuova mostra nel nostro museo preferito. Se poi questa mostra ci racconta di un artista che amiamo o di un movimento che vogliamo scoprire da tempo, l'entusiasmo va alle stelle e la mostra entra subito in agenda. Ma perché un museo che ha già una sua collezione permanente dovrebbe darsi tanto da fare per noi nell'organizzazione di un'esposizione temporanea che dura solo qualche mese? Io sono Clelia e oggi lo scopriamo insieme. Per capire il retroscena dell'organizzazione della collezione permanente di un museo contro quella di una mostra temporanea, dobbiamo fare un attimo un passo indietro e rivedere insieme gli scopi del museo. Nell'agosto del 2007 a Vienna l'International Council of Museums, chiamato ICOM, di cui io nel mio piccolo faccio parte, ha adottato una definizione di museo che considera ed include fra i vari scopi di questa istituzione anche quello di esporre la propria collezione. Un museo, secondo l'ICOM, è infatti un'istituzione permanente, senza scopo di lucro, al servizio della società e del suo sviluppo, aperta al pubblico che effettua ricerche sulle testimonianze materiali ed immateriali dell'uomo e del suo ambiente, le acquisisce, le conserva e le comunica e specificatamente le espone per scopi di studio, educazione e diletto. Se volete un giorno potremo cercare di capire insieme cosa vuol dire tutto questo e perché è così importante, innanzitutto per noi che i musei li visitiamo e poi anche per chi ci lavora. Oggi però quello che ci interessa di più è il fatto che uno degli scopi principali, ufficiali, che ogni museo al mondo deve avere è l'esposizione delle proprie opere. Quando quindi visitiamo un museo, quello che andiamo a scoprire sarà la sua collezione attraverso un percorso pensato ed organizzato da un curatore. Questo è anche uno dei motivi per i quali un museo è un luogo fisico che ha bisogno di acquisire nuovo patrimonio attraverso donazioni, depositi, lasciti, comodati continuamente. Se si accresce il patrimonio, si hanno elementi nuovi per progredire nella ricerca, nuove occasioni di far tornare nuovi visitatori per vedere qualcosa che non conoscevamo e la possibilità di aumentare il valore culturale della scoperta stessa. La collezione permanente è quindi, senza ombra di dubbio, l'esposizione permanente delle opere del museo. Permanente non vuol dire per forza che rimane sempre uguale a se stessa, ma che è realizzata con le opere che sono di proprietà del museo o in prestito per un periodo lungo, a volte anche decenni. Quindi, tornando in un museo dopo 2-3 anni, troveremo nel suo percorso espositivo della collezione permanente probabilmente lo stesso Monet o lo stesso Rothko che avevamo visto molto tempo prima. Però la collezione permanente può anche leggermente cambiare. La Tate Modern, qui a Londra, per esempio, varia un po' il suo percorso e propone nuove opere della sua collezione ogni 6-9 mesi. Ma se sia i grandi che i piccoli musei hanno la loro collezione e tutti gli impegni che ne derivano, organizzazione delle attività, salvaguardia, valorizzazione delle opere, perché impegnarsi anche in mostre temporanee che durano solo qualche mese? Il motivo siamo noi che le mostre le visitiamo. Molti musei infatti oggi non riescono ad esporre e valorizzare contemporaneamente tutte le opere che hanno in collezione. Alcuni, come la Pinacoteca di Brera a Milano, hanno dei veri e propri caveau pieni di opere stupende che rischiano di vedere la luce molto raramente. Quindi ragione numero 1 è proseguire nei loro scopi di esposizione e valorizzazione delle opere. Il secondo motivo principale è quello di attirare nuovo pubblico o di far tornare il proprio pubblico. Per quanto un museo ci possa piacere, è davvero difficile che torneremo più di una volta ogni 2-3 mesi nello stesso posto. Anzi, è quasi impossibile, perché abbiamo tutti il bisogno e la voglia sempre di scoprire qualcosa di nuovo. Quindi, per facilitare il nostro rientro in museo o lo spostamento tra musei sullo stesso territorio, si organizzano mostre temporanee che ci fanno rientrare e con biglietti cumulativi a volte ci danno la possibilità di rivedere ciò che più amiamo insieme a quel qualcosa di nuovo. Inoltre poi le mostre temporanee sono un ottimo motivo per gli studiosi per focalizzare la loro attenzione su un solo artista o su un solo movimento e per noi per focalizzare la nostra di attenzione nella scoperta. Per un curatore o un gruppo di ricercatori, organizzare una mostra che abbia un percorso sensato, interessante e accattivante è davvero complesso. Forse concettualmente più complesso di trovare fondi, movimentare le opere da ogni parte del mondo o organizzare le attività e i materiali correlati.
Nella mia esperienza il modo in cui organizzi il percorso e guidi il visitatore è la base dell'intera esposizione. Per questo ci sono vari tipi di mostre temporanee. Queste possono essere legate ad un solo artista e in questo caso si dividono a loro volta in antologiche, che riportano alcune delle sue opere principali dagli inizi fino alla fine della sua carriera, oppure tematiche, in cui si espongono tutte le opere realizzate da un solo artista, ma legate ad un tema specifico. Poi ci sono quelle collettive, legate ad un solo movimento artistico in cui possono essere incluse opere di movimenti affini, o precedenti o successivi nella storia, per raccontare l'influenza e l'importanza del movimento principale. E infine le esposizioni temporanee collettive tematiche, che affrontano un tema generico ed espongono in tutta la storia dell'arte o in 100 anni come quel tema è stato affrontato. In questi casi spesso si associano alle opere d'arte anche estratti di poesia, di filosofia o di altre arti in generale. Le principali differenze quindi tra esposizione permanente e temporanea sono la durata dell'esposizione, la proprietà delle opere esposte, il tema del percorso che ci guiderà e spesso anche l'allestimento, che per le temporanee è più immersivo rispetto alle permanenti. Capito quindi cosa sono un'esposizione temporanea e una permanente, vediamo un po' quali sono i vantaggi principali per noi. Prendiamo ad esempio la mostra di Olafur Eliasson alla Tate Modern di Londra dell'anno scorso, di cui vi ho parlato qui sul canale, e che ha attirato migliaia di visitatori da tutto il mondo. In questo caso l'organizzazione della mostra è di due musei che hanno messo insieme fondi, curatori e gestione generale, la Tate Modern di Londra e il Guggenheim Museum di Bilbao. La mostra infatti è al momento in corso a Bilbao, in uno dei miei musei preferiti di sempre. La scelta dal punto di vista curatoriale è quella di creare una mostra antologica, ma non cronologica. Non cronologica vuol dire che le opere esposte non erano in ordine temporale, dalla meno recente alla più moderna. Per aiutare il visitatore a comprendere le motivazioni alla base della creazione dei lavori di Eliasson, è stato creato un percorso che viene suggerito dal museo, ma che non è obbligatorio. Inoltre, per via del fatto che diverse opere sono di grandi dimensioni o richiedono degli spazi isolati, sono state costruite delle finte stanze e pareti che hanno permesso di esporre in completa autonomia installazioni come Beauty del 1993 o la super discussa Your Blind Passenger del 2010. E dato che, come spesso accade, anche in questo caso al tavolo degli organizzatori della mostra si sono seduti lo studio dell'artista e il suo team, è stato possibile portare anche modelli e materiali di studio che appartengono all'archivio di Eliasson. Questo permette a noi visitatori di comprendere meglio il retroscena del lavoro e le motivazioni alla base di alcune opere in mostra. Poi un'altra scelta che si sta diffondendo sempre di più da anni nelle temporanee è quella di non rinchiudere le opere dell'artista solo nelle sale della mostra a pagamento, ma di dare un assaggio dei suoi lavori anche a chi la mostra non può visitarla o a chi non è attirato inizialmente. Sparse fra alcune delle sale della Tate e all'esterno sono state allestite ad esempio 6 opere di Eliasson che potevano essere viste da chiunque fosse lì al museo o in giro per le strade di quella zona di Londra. E infine un'altra caratteristica delle mostre temporanee che fanno da appoggio alla collezione permanente è quella di creare materiali ad hoc, gratuiti o a pagamento. Nel caso di Eliasson e di molte altre mostre organizzate qui a Londra alla Tate o alla Royal Academy, si tratta di brochure con la mappa del percorso e una spiegazione di ogni sala. Io ne ho una mini collezione e fa sempre piacere riprenderle in mano e leggerle, anche dopo settimane o mesi, mentre si è fuori al parco o in metropolitana. Sarà chiaro da tutto ciò che vi ho raccontato della mia esperienza in giro per mostre temporanee e collezioni permanenti di tutta Europa, che io non mi tiro mai indietro quando c'è da visitarne una, ma anche che per me una convivenza di queste due forme di esposizione è fondamentale per un museo ed è anzi fra i doveri per la ricerca e per lo sviluppo dei luoghi che noi viviamo e visitiamo così spesso. Non c'è dubbio che ci siano istituzioni in cui le mostre temporanee attirano noi visitatori con grandi nomi e allestimenti scenici, ma se attraverso l'allestimento scenico un curatore, senza esagerare, ha raggiunto anche solo una persona in più nel museo e ha fatto fare un giro a chi non avrebbe mai messo piede nel museo, che male c'è? Il mondo dell'arte e le opere, secondo me, sono per tutti e ognuno di noi le vive in modo personale e a vari livelli. E se questo video ti è piaciuto, iscriviti al canale per non perdere i prossimi legati a storia dell'arte, viaggio e mercato. Inoltre ti suggerisco di dare un'occhiata ai miei video sulla mostra temporanea di Eliasson oppure le 5 opere da non perdere della collezione permanente della Gnam di Roma. Grazie e alla prossima!